grazia divina. Dona sì tale effimerità, dona sì tale bellezza, graziosa ai sensi tutti e graziosa in tutti i sensi, dispensatrice d'amore, vogliosa d'amare, incondizionata e desiderosa del voler e dell'essere voluta, e amata, e presa, e corteggiata, e rispettata, e colta, accolta, protetta e accarezzata, madre d'ogni madre, e moglie d'ogni uomo, figlia d'ogni figlia, grazia divina. D'Oriente d'Occidente, da nord o sud che sia, comunque sia naturalizzata, soffre e soppone a chi l'ha confinata. Elegante o sportiva, di seta o d'ogni cosa vestita alla sua presenza, la sua dolcezza, è sempre gradita. Cambia l'animi al sol passare, con il sole in volto sotto nubi e tuoni. Ma che importa? Che importa quale sia il tempo? In questa vita non c'è tempo per pensare di non godere d'ogni singolo secondo che lei possa donarci e ridonarci in tutto il mondo, senza limiti ai confini. Sempre abbracciati, sempre vicini. Che sia sarta o cameriera, o artista o massaia, imprenditrice, artigiana o semplice operaia, non importa il nostro nesso, perché lei è senza vergogna. È indispensabile e non porta gogna. Lei è la donna.